Lieta di mostrarvi la prima novità Natale 2025 firmata Momis Crochet. Amiche ed amici, ciao a tutti, ben ritrovati su Momis. Io sono Simona e finalmente oggi, visto il grande lancio di ieri, vi mostrerò come ho realizzato questo bellissimo cesto o centrotavola natalizio all'uncinetto. È davvero un qualcosa di speciale, dal design unico ed inconfondibile, che puoi realizzare certamente per addobbare innanzitutto casa tua, ma può essere anche un'ottima idea regalo natalizia. Io all'interno ho messo dei torroncini, ma volendo puoi mettere delle praline, dei biscottini confezionati o anche la frutta secca. Insomma, io ti sto dando un po' di idee, ti ho dato anche questa idea, poi fai tu. Fammi sapere che utilizzo ne farai. Ma andiamo al succo del nostro discorso. Cosa ho utilizzato per questo progetto? Ho utilizzato un kit in legno che è costituito da due pezzi, una base quadrata e un alberello decorativo ad incastro. Chiaramente una volta che avrai finito tutta la lavorazione all'uncinetto, ultimerai il tuo progetto incastrando proprio l'alberello al centro della base. Dove trovare o acquistare il kit? Beh, semplicissimo, sullo shop online momiscrochet.it. Chiaramente ti lascio tutti i link utili sotto a questo video. Sul sito, sulla scheda tecnica del prodotto, troverai tutte le informazioni utili. In ogni caso, per qualsiasi informazione, dubbio o chiarimento, puoi sempre scrivermi un commento oppure mandare un'email ad assistenza.momiscrochet@gmail.com. Sarò lieta di rispondere a tutte le vostre domande. Poi ho utilizzato all'incirca 420 grammi, 430 grammi di fettuccia in 3 colorazioni e un filato pelosetto dorato, giusto per andare a rifinire la parte centrale della mia lavorazione all'uncinetto, ma volendo questo passaggio è facoltativo. Credo che un po' tutti abbiamo a casa questo filato, in quanto è un filato molto in trend. Uncinetti utilizzati: per passare attraverso i fori il numero 5, ma volendo puoi utilizzare anche il 6 o 6,5 in base a come ti trovi più comoda tu. Poi per il resto della lavorazione ho utilizzato sia l'uncinetto numero 7 che il 6,5 e poi non occorre altro se non qualche dolcetto. Io ho messo qui dei torroncini per riempire il nostro cesto natalizio o centro tavola. Questo messo a tavola tutta bella che addobbata fa tutto da solo, una bella tovaglia rossa ed il gioco è fatto. Spero che questa idea originale ti piaccia, ti aspetto come sempre giù nei commenti. A questo punto direi di passare direttamente al tutorial di oggi. Sigla! Partirò chiaramente dalla base, andrò a lavorare tutti i punti bassi in modo tale da alzare il corpo del nostro cesto. Lavorerò però sul rovescio, quindi qui ho il mio loghino, giro la mia base e partirò da uno dei 4 lati. Per passare facilmente attraverso i fori utilizzerò l'uncinetto numero 5. Faccio un cappio per comodità, aiuta i principianti, mi inserisco in un foro qualsiasi e tiro fuori il cappio. Inizio sempre con una catenella che a fine giro diverrà un punto basso. Sempre nello stesso punto vado a lavorare un punto basso per un totale di 2 punti nel primo foro. Nel punto successivo invece lavoro un solo punto basso. Nel punto successivo invece ne lavoro 2. 1, 2, nel successivo, quindi nel quarto, ne lavoro solo 1, 2, nel penultimo foro prima dell'angolo ne lavoro 1 e quando mi ritrovo nel foro dell'angolo qui faccio un aumento. Intanto lavoro un punto basso, potrei fare anche 3 punti bassi, vi faccio vedere, 1, 2 e 3. Ma potresti anche fare un punto basso, una catenella e un punto basso. Foro successivo un punto basso proprio come ho fatto prima e poi da qui si riparte alternando i 2 punti bassi in un foro e un punto basso nel successivo e così via finché non arriviamo all'altro angolo.
Nel penultimo foro lavoro un punto basso, come notate tutto coincide, e nel foro dell'angolo faccio un punto basso, anzi vi faccio vedere che potete fare anche la catenella, non cambia nulla, e un altro punto basso. L'importante è avere 3 punti indipendentemente se è punto basso o catenella. Anzi dai, lasciamo la catenella così vi faccio vedere che tutto è fattibile. Comunque dobbiamo procedere così finché non terminiamo tutto il giro. Ripetiamo lo stesso lavoro che abbiamo fatto insieme e ci vediamo direttamente alla fine per vedere come chiudere e continuare. Bene, ho terminato il giro, anzi quasi, perché devo lavorare l'ultimo foro. Nel penultimo ho lavorato un punto basso, quindi dovrei lavorare un aumento, però preferisco lavorare un punto basso. E adesso andiamo a chiudere in maniera invisibile, quindi entro da dietro, porto il cappio all'interno, così, e visto che faremo un giro a punto basso in costa lavorando solo metà asola, nell'asola che ho appena creato vado a prendere solo metà costina. Quindi entro, dovrei cambiare anche il numero di uncinetto e passare a quello di lavorazione, ma ora lo faccio. Quindi prendo la fettuccia, tiro fuori e faccio una catenella. Inizierò ogni giro sempre allo stesso modo. Passo all'uncinetto numero 7, entro nel punto successivo in costa e inizio a lavorare un punto basso in costa. Così farò per tutti i punti successivi. Molto semplice. Quando ci ritroviamo all'angolo continuiamo semplicemente allo stesso modo, un punto basso in costa in ciascun punto dell'angolo. Noterete che il vostro lavoro si imbarca, ma è normalissimo perché stiamo costruendo il corpo del nostro cesto albero natalizio. Guardate, vabbè, appena finiamo il giro si noterà molto di più. Intanto continuiamo anche per questo secondo lato e per gli altri due, per un totale di 4, visto che la base è quadrata, per cui quando arriviamo anche agli altri angoli andremo a ripetere lo stesso lavoro, un punto basso in costa in ciascun punto. Io direi che tutto è chiaro, quindi passerei direttamente al passaggio successivo. Ci vediamo sempre alla fine del giro per vedere come chiudere, come continuare, ma anche lì semplicissimo. Ultimo punto basso e possiamo andare a chiudere il giro proprio come abbiamo fatto prima. Ci inseriamo nel primo punto e chiudiamo. Ok, allora dal giro successivo inizieremo a lavorare il punto maglia, una semplice lavorazione a punto basso che si effettua entrando al centro del punto basso al di sotto. L'abbiamo visto tante volte, va a simulare un po' la lavorazione che si fa ai ferri, ma non vi preoccupate, non lavoreremo soltanto il punto maglia. Per questo progetto voglio giocare un po' con le colorazioni e per creare davvero un cesto natalizio dall'effetto wow giocherò anche con un altro punto di lavorazione che fra un po' vedremo, ma che comunque avete visto anche qui in anteprima ovviamente. Quindi intanto andiamo avanti, inserisco stavolta al centro del punto basso della catenella precedente. In realtà inserisco il cappio, stringo un po' ma non troppo, faccio passare il filato di lavorazione attraverso e inizio sempre allo stesso modo. Questo secondo giro che stiamo lavorando insieme a punto maglia lo ripeteremo per i giri successivi, quindi ve lo mostro adesso e poi lo ripetiamo anche nei giri successivi. Vado nel punto successivo sempre al centro e lavoro un bel punto maglia, un punto basso normale e di nuovo e così via per tutti i punti al di sotto.
Bene, sono arrivata al termine di questo secondo giro, però è il primissimo punto maglia. Vado a lavorare l'ultimo punto maglia nell'ultimo punto e proprio come prima vado a chiudere il giro, quindi allungo l'asola, entro nel primo punto basso da dietro, metto l'asolo sull'uncinetto e porto all'interno. Nel frattempo sono passata all'uncinetto numero 6 e mezzo punto più piccolo rispetto al numero 7 perché mi trovavo molto più comoda a lavorare con il 6 e mezzo. Inizio il secondo giro a punto maglia, quindi entro al centro del punto al di sotto, faccio passare l'uncinetto attraverso il cappio che ho dietro, prendo la fettuccia di lavorazione e faccio passare tutto attraverso, quindi catenella, siamo pronti per lavorare il secondo giro a punto maglia. Puntiamo l'uncinetto al centro del punto successivo, prendiamo la fettuccia e chiudiamo. Lo stesso faremo per il terzo punto e per tutti i punti successivi. Continuerò così per questo secondo giro a punto maglia e per un terzo, per un totale di 4 giri con il primissimo fatto a punto basso normale. Bene, amiche ed amici, alla fine ho fatto un totale di 3 giri a punto maglia, poi c'è il primissimo giro a punto basso normale, poi il giro sulla base. A questo punto posso andare a chiudere definitivamente il giro e iniziare il successivo con la seconda colorazione. Quindi, lavorato l'ultimo punto maglia, prendo un po' di fettuccia e vado a realizzare l'asola. Mi aiuto anche con l'uncinetto. Vado sempre nel primo punto e faccio l'asola alla catenella. Magari qui mi aiuto con l'ago, passo attraverso le due asole dietro e tiro fuori questo eccesso. Piuttosto che bloccarlo lo posso andare a nascondere mentre lavoro all'uncinetto. Durante questo primissimo giro con il secondo colore andremo a lavorare una bellissima trama. Adesso vi mostro, è molto semplice, quindi mi aiuto con il 6 e mezzo ed il 7. Adesso vi mostro il motivo. Intanto entro nella catenella iniziale nel primo punto. Possiamo anche fare un cappio per comodità, io non lo farò per non avere il cappio dietro. Basta semplicemente mettere in due la fettuccia in questo modo e tirare tutto fuori, così. Ok, e questo è il primo punto, fin qui ci siamo. Per lavorare il secondo punto, piuttosto che entrare nel giro precedente, entriamo nel giro numero 3. 1, 2, 3. Quindi esattamente qui, come se fosse un punto basso a canestro. Prendo la seconda colorazione chiaramente, allungo l'asola e chiudo a punto basso. Se è il caso andiamo a sistemarci per bene le maglie, è normale che succede. Lo stesso faremo per il punto successivo, il numero 3. Quindi non entriamo nel giro numero 4 né nel giro numero 3, ma nel giro numero 2. Quindi entriamo e mi aiuto con l'altro uncinetto, non ha importanza se è il numero 7, state tranquilli. Prendete il filo, lo portate fuori soltanto per comodità, tanto tranquilli che questo lavoro lo faremo soltanto durante questo giro. E vado a chiudere a punto basso, quindi ho queste due maglie allungate. Volendo potresti andare a lavorare il quarto punto proprio alla base qui, quindi entri durante il giro numero 1, quello normale a punto basso, e vai a fare lo stesso lavoro. Potremmo anche farlo, dai, facciamolo. Non volevo farlo perché mi ritrovo un numero di punti multiplo di 3, ho 87 punti. Non è multiplo di 4, lavorando un ulteriore punto a fine giro, piuttosto che concludere con l'ultimo punto allungato, concluderò con il terzo, però poco importa, dai. È molto più carino così, credo. Sì. Ok, facciamo così. Lavorati 4 punti, ripetiamo lo stesso lavoro nei punti successivi. Il primo punto lo andiamo a lavorare normalmente. Il secondo punto lo andiamo a lavorare nel giro numero 3. Il terzo punto lo andiamo a lavorare nel giro numero 2, mi aiuto con l'altro uncinetto. E il quarto ed ultimo punto lo andiamo a lavorare durante il giro numero 1, quindi entriamo sempre al centro, prendiamo la seconda colorazione e voilà. Bene. Ecco qui.
sistemo l'asola, ripeto, è normale che si giri, voglio dire, lo stiamo facendo a mano questo lavoro e questo sarà il risultato che otteniamo, per cui dobbiamo ripetere questo blocco per tutto il giro. Qui mi ritrovo nell'angolo, ripetiamo semplicemente lo stesso lavoro, ve lo mostro un'altra volta e poi possiamo continuare anche da soli. Ok, 1, 2, qui lo faccio esattamente alla base. Quindi vado adesso alla base proprio qui e faccio l'ultimo punto. E voilà. Quindi a questo punto direi di procedere anche da soli perché il passaggio è abbastanza semplice. Ci vediamo alla fine così vi mostro come chiudere e iniziare il giro successivo, ma anche lì è semplicissimo. Primo giro a punto spike terminato, guardate che spettacolo, cioè io credo proprio che ne valga la pena. Come vi dicevo prima, essendo multiplo di 4, mi ritrovo a lavorare il primo punto basso, il secondo ed il terzo e non il quarto, però vi mostro un piccolo trucchetto molto utile. Andiamo a creare un inganno ottico. La vostra mommy è furbetta, perché comunque bisogna arrangiarsi anche nell'uncinetto, quindi se noi facessimo l'ultimo punto, vedete, stono un attimino. Quindi cosa facciamo? Disfo un attimino, l'asola me la porto sempre qui, prendo l'uncinetto e vado qui, tra un punto maglia e l'altro. Durante il primo giro prendo il filo, la fettuccia, me la porto fuori e queste 3 asole le vado a chiudere insieme, come se stessimo facendo una diminuzione, ma in realtà è un unico punto, vale come un unico punto, ma abbiamo anche l'inganno ottico. Così abbiamo la stessa trama anche a fine giro. Geniale, geniale, io a volte mi stupisco anche di me stessa, però dai, andiamo avanti. Andiamo a chiudere il giro, ovviamente, poi sicuramente ti starai chiedendo come continuare, semplicissimo. Basta andare a ripetere i 4 giri precedenti. Durante il primo giro del secondo blocco vado a lavorare semplicemente a punto basso, non a punto maglia, perché altrimenti allargherei le maglie solo per una questione estetica. Quindi inizio con una catenella, mi inserisco semplicemente nel punto successivo e lavoro un punto basso e lavorerò un punto basso normalissimo in ciascun punto sottostante. Poi dal giro successivo, il numero 2, che riguarda questo secondo blocco con il secondo colore, andremo a lavorare a punto maglia, per cui ci inseriremo al centro di ciascun punto sottostante, proprio come abbiamo fatto con il primo colore durante il primo blocco, e faremo una lavorazione a punto maglia per un totale di 3 giri, più questo che stiamo lavorando insieme sono 4, più quello a punto spike sono 5 totali. Quindi credo che tutto sia chiaro. Se avete qualche dubbio, volete qualche informazione, scrivetemi pure un commento, sapete che sono abbastanza disponibile. Io intanto continuo per questo giro e per gli altri 3 a punto maglia e poi ci vediamo quando il corpo del mio cesto sarà abbastanza alto. Poi vediamo se continuare o meno con l'altra colorazione, che tra l'altro ci sta una meraviglia, però vediamo un po'. Non voglio fare il mio cesto troppo alto perché non voglio assolutamente nascondere il mio alberello, però guardate che effetto, proporzioni, tutto corretto, mi piace tantissimo già così. Pensate una volta che io alzo ancora il corpo del mio cesto, meraviglioso.
Bene amiche ed amici, come vi dicevo prima ho fatto 3 giri a punto maglia, il primissimo a punto basso normale sul punto spike e questo è il risultato. Mi fermerei qui con la lavorazione, le proporzioni mi sembrano più che adeguate, sono quasi a 9 cm, quindi cosa andrò a fare? Vado a chiudere il giro con questa colorazione e vado a rifinire il bordo superiore con la terza variante. In sostanza vado a ripetere quello che ho fatto prima, entro nel primo punto basso, porto all'interno, stringo bene, mi inserisco nell'ultimo punto, tiro fuori. Anche qui, visto che andrò a fare un ulteriore giro, lo bloccherò con la lavorazione all'uncinetto. Quando dobbiamo fare l'ultimissimo giro, prendiamo come riferimento il primo punto spike di 4 ed entriamo qui. Ecco, ripeto velocemente tutto quello che vi ho mostrato prima. E voilà, adesso sì, ci siamo, quindi possiamo continuare ripetendo questo lavoro per tutto il giro come abbiamo fatto prima. Toglierei l'alberello, ve l'avevo messo giusto per farvelo vedere, però poi lo inseriamo alla fine del lavoro. Quindi io intanto continuo con il mio lavoro finché non lo termino. Terminato tutto il giro a punto spike, chiaramente lo andremo a chiudere, vi faccio vedere anche il risultato, spettacolare, scusatemi se lo ripeto sempre, ma mi piace tantissimo, molto d'effetto, cioè già fai un figurone solo con questo a tavola. Comunque, andiamo a chiudere il giro, quindi ci inseriamo sempre nel primo punto basso da dietro, così non stacco il filo perché andremo a fare un giro di rifinitura. La sola è molto larga, quindi tiro e la stringo un attimino. Cosa faccio? Piuttosto che inserirmi qui, mi inserisco nel punto precedente, inserisco l'asola, prendo la fettuccia, passo fuori. Benissimo, ora entro nel punto successivo, nel primo punto effettivo, prendo la fettuccia e chiudo punto bassissimo. Andiamo a sigillare il nostro lavoro con un giro a punto bassissimo. Entro, un punto bassissimo, entro, un punto bassissimo, entro, un punto bassissimo. Entro, un punto bassissimo e così via per tutti i punti che ho al di sotto finché non termino tutto il giro. Beh, il giro di rifinitura a punto bassissimo ci sta tantissimo. Fine giro, ultimo punto bassissimo con l'uncinetto e l'ultimissimo effettivo lo andremo a fare con ago e filo, quindi stacchiamo un po' di materiale, ci aiutiamo sempre con un ago, però ci inseriamo nel primo punto bassissimo e quindi tiriamo fuori. E voilà, poi ci inseriamo al centro dell'ultimo chiaramente e abbiamo realizzato l'asola di chiusura invisibile, non c'è alcun scalino, non c'è nulla di nulla, lavoro super pulito, non ci rimane che andare a nascondere questo filo in eccesso tra i punti. Andiamo a bloccare per bene, se possiamo evitare dei nodini anche meglio, però lo blocchiamo entrando tra i punti, magari potremmo entrare anche attraverso i punti che abbiamo al di sotto. Tiro e voilà, poi andiamo a sistemare qui per bene chiaramente perché tirando l'asola si stringe e voilà, il cesto potrebbe essere anche pronto, ma io voglio ancora di più e ho pensato di dare un tocco in più, un tocco anche di colore, non solo con l'accessorio che andremo a mettere sull'alberello, ma anche col nostro amatissimo filato. Beh, potrei benissimo utilizzare il verdino, no? Tono su tono, ma non mi piace, già ho fatto delle prove, comunque il bianco, argento direi proprio di no, ci sarebbe
andrebbe molto bene sia il rosso che oro, però siccome utilizzerò la pallina in rosso utilizzerò chiaramente oro, così abbiamo anche questo gioco di colori natalizi che non guasta. Visto che questo filato è molto sottile, cosa faccio? Lo metto in due perché voglio che si veda bene, no? Lo inserirò esattamente qui tra un blocco e l'altro. Filo a due capi, faccio un cappio per comodità e utilizzo l'uncinetto numero 6, non ha importanza, l'importante è comunque riuscire a fare questo giro. Faccio questa operazione, come vi dicevo prima, tra un blocco e l'altro, quindi mi inserisco anche qui, tiro fuori il cappio, vado nel punto successivo e faccio un punto bassissimo o punto catenella, quindi punto successivo, punto catenella o punto bassissimo, punto successivo, ripeto la stessa operazione. Quindi continuo così finché non ricopro tutta questa zona. Semplicissimo. Ovviamente questo passaggio è facoltativo. Quest'anno Momi vuole osare e quindi oso anche con questo filato. Guardate che bellissimo effetto, ci sta, dà un tocco in più natalizio, quindi continuo finché non termino il giro. Terminato anche qui il giro decorativo, che è facoltativo, vi ricordo, stacco il filo, però se avete un filato del genere fatelo perché davvero è un colpo d'occhio. Mi inserisco nella primissima catenella, che non è questa ma è questa, ma guardate, entro nella seconda, non fa nulla. Qui invece mi aiuto con un ago, quindi mi inserisco nell'ultima catenella e sbuco fuori dall'altra parte, così. Qui possiamo fare un bel nodo, non vi preoccupate, tanto non si noterà nulla, visto che comunque il filato è pelosetto. Faccio 2-3 nodini, dai sì, facciamone un altro, ma comunque non succede, non si disfa. Ok, e questo lo possiamo tagliare così. Non vi preoccupate, guardate, non si vede assolutamente nulla perché è tutto bello che pelosetto si camuffa con tutto il resto. Cesto pronto, non ci rimane che riempirlo. Posso inserire il mio alberello natalizio così, fantastico, ve lo faccio vedere meglio. Che dire, davvero spettacolare, cioè mi piace troppo. Se vuoi puoi utilizzare anche della colla vinilica che è adatta per il legno per incollare definitivamente l'alberello alla base in legno. Piuttosto che utilizzare sempre questi contenitori in plastica orrendi, sfruttiamo il nostro cesto natalizio handmade. Potete mettere all'interno delle praline, dei torroncini, ma anche la frutta secca. Ottima idea. E infatti, soprattutto in questo caso, io vi suggerisco vivamente di utilizzare della colla vinilica in modo da bloccare l'alberello alla base, così insomma non si muove nulla. Ed il gioco è fatto. Poi qui nell'alberello ovviamente possiamo inserire una pallina natalizia. Questa l'ho fatta tantissimi anni fa. Ho ricoperto all'uncinetto una vecchia pallina che avevo, era mezza distrutta e l'ho ricoperta semplicemente all'uncinetto, quindi posso benissimo metterla qui nel mio alberello e voilà, do anche un tocco di colore in più. Volendo potremmo utilizzare anche delle palline già pronte, magari la togliamo dal nostro albero di Natale e la mettiamo qui, diamo un tocco di colore in più e utilizziamo anche l'alberello decorativo che abbiamo al centro del nostro cesto. Beh, amiche ed amici, rieccoci qui, siamo giunti al termine anche di questo video tutorial. Spero che il progetto vi sia piaciuto, vi sia stato di ispirazione, spero che acquisterete il kit per realizzare questa meraviglia. Come sempre vi aspetto giù nei commenti, fatemi sapere. Vi ricordo che trovate il kit che comprende la base in legno con l'alberello ad incastro, che ti permette tra l'altro di inserire un'ulteriore decorazione natalizia sul mio shop online momiscrochet.it. Ti invito a visitare anche il sito, ad esplorare altri prodotti perché ci sono altre idee natalizie i cui tutorial sono già presenti qui sul canale nella playlist creazioni all'uncinetto natalizie. Casomai ti lascio questa playlist
playlist nell'info box nella descrizione di questo video. Lì ti lascerò tutti i contatti utili, non ti preoccupare, per qualsiasi dubbio, informazione o chiarimento non esitare a contattarmi. Sarò lieta di rispondervi e perché no, di farvi una guida agli acquisti. A questo punto vi do l'appuntamento al prossimo video tutorial che vi consiglio di non perdere, perché vi mostrerò una seconda novità, ce ne sarà un'altra, quindi mi raccomando rimanete sintonizzati. Vi ringrazio per essere stati anche oggi in mia compagnia, vi do l'appuntamento al prossimo video tutorial che come sempre vi consiglio di non perdere. Un bacino a tutti!